No, aspetta, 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 è molto difficile la diagonale, ok, se siete abbastanza rapidi state anche un po' più distanti, fate tutte le rincorse d'antacco, scaricate il braccio, fuori, non c'è il gesto d'attacco, perché parti col sinistra avanti, tu perché diventi mancino di ok? Non ti voltare Foroni, la palla va piano in rete, in ritardo Pirretti, devi sempre saltare in ritardo sull'attaccante. Ok Stai scendendo Pirretti, occhio Ma ce la facciamo? C'è un sacco di spazio Ok Non è l'extra, ci devi entrare con la mano e coprirlo Giusto, però voglio il gesto d'attacco, non me lo stai fare, lo stai tirando a canestro, cambio Foroni Non è passato da rete, non serve a niente Ok Marco bene le braccia stese Giusto, Foroni devi fare un passo, seguire e saltare, non salti in alto No, questo non è passato Perché salti prima che di lui Marco continua a saltare sul centro campo, non serve un cazzo Cioè Cioè Gli lasci un metro Questa è una stronzata macchioni eh Devi prendere la dritta e lavorare sull'ungoline a quel punto Perché inviago E quindi E quindi E ancora E facciamo pure invasione E continui a saltare invece i posizionati con i cazzo di piedi Segui con i piedi Eh E magari il muro ha cresito un po' saltando Ancora Salti al centro del campo Segui e salti Tu invece stai fermo e poi ci salti all'ultimo Ma è inutile Ancora Tu stai nel tuo angolo, lo vedi qua e fai E la palla è luce Frontale se devi stare Sul suo punto d'attacco Che non è quello ancora Infatti è saltato di nuovo verso l'esterno Seguilo Seguilo Già meglio Cambio palloni Prese di qua Riportatevi i palloni che lo fidete tutti Grazie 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 No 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 Voglio un attacco reale Questo piede così solo per far forte non ha senso Giusto Perché è stato prima di lui? È partito in nocca Cioè lui sulla rincorsa Cioè lui sulla rincorsa ha fatto questo Cioè proprio ha fatto così E ti ha dato su e era già così Stendi un braccio e la tiri in terra Ancora E salti prima di lui Poi apri quelle dita Che così ti staccano un dito No qui non l'ha seguito Fai il passo di avvicinamento Verso la sua zona Attacco e copio No questa non passa Ancora l'anticipo Non si è neanche andato davanti a lui La gente si attacca senza muro Seguilo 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 Dio Ma te l'hai incontrata solo dritta Ma guardalo Ora non hai saltato Ora non hai murato di nuovo Infatti continua a fare questo Che è inutile Guarda gli piedi Guarda i piedi Salta dopo di lui Guarda gli piedi Non li hai guardati i piedi E c'è anche le mani aperte Oltre che così Ok stop Guarda gli piedi Guarda gli piedi Guarda gli piedi